Nei dintorni di Bronte, in Sicilia, c'è l'obelisco di Serra del Mergo, detto l'obelisco di Nelson, in quanto è stato innalzato in onore del quarto duca di Bronte, Alexander Nelson Britport. Fu fatto origine nel 1905, a qualche chilometro dal castello di Maniace, in contrada Serra del Mergo, a 1553 metri sul livello del mare, nelle vicinanze di Serra del Re e della zona di Foresta Vecchia, e fu innalzato dal duca Alexander Nelson Hood in onore del padre morto un anno prima. Alla base c'è una grossa lapide, ormai consunta dal tempo, che porta a scolpita una scritta in latino che ci ricorda che essa fu messa nell'anno 1905 in memoria di Alessandro Nelson Hood, quarto duca di Bronte, illustre discendente dell'eroe immortale del Nilo.